Come sta giù? Eh, Ludo! Anche, Angela! Questa è un'impresa molto difficile! E che cavolo! Le polpettine! Le polpettine! La pasta! Uno, due, tre! Uno, due, tre! Uno, due, tre! Trova Angela! Allora, dov'è finita Angela? Angela! Angela! Come che spigerina è andata adesso? E' andata nella pineta perchè lei ama molti cavalli! Spigerina! Oh, che bello relax a mare! Bello, mi piace! Mi addormento un po'! Pure io mi addormento un po'! Buonanotte! Anzi, buon riposino! Ragazze! Ragazze! Mi devo lasciare Angela! Devo andare a fare un servizio urgente! Ciao amore! Fai la brava eh! Mi raccomando! Ciao ciao ciao! Zia scusami! In che senso dobbiamo... Zia! Ciao Angela! Zia! Puoi venire! Ciao Angela! Come stai? Eh? Come stai Angela? Tutto bene? Non dirmi che dobbiamo fare la babysitter ad Angela! Per 24 ore! Ma come facciamo? Allora Angela! Allora... Poi a che ora mangia? Dovica dai! Tu sei esperta di bambini piccoli! Dai! A che ora mangia? Eh... Angela! Mangia adesso! Ma notte! È presto! E quando vuoi? Sto facendo notte! Che bello divertimento! Che bello divertimento! Che bello divertimento! Che bello divertimento! Dovica che poi Zia è arrivata! E non c'è date indicazioni! A che ora dobbiamo... Farne a mangiare! A che ora dobbiamo... Forse perché... Ah! È bizzardo! Avremmo un'idea! Eh sì! Io mi so che ho un sacco di giochi a casa! Ah! Ah! Un sacco di giochi! Quindi possiamo calmarla con i miei giochi! Ah! Visto che mangio a casa mia! Ah! Vedi mi accarezzo il costume! È molto bello! Ah! Angela! Allora io direi... Allora c'è una posizione tranquilla così! Sì sì sì! Io direi di andare a casa! Io proprio stavo rilassate! Sì! Nooo! Vabbè! Dopo giochiamo! Andiamo a casa! Il domenica tu ci penso! Ok? Allora! Il domenica! Allora ci penserò io anche! Ah! Brava! Così mi piace! Ma forse dai! Zia verrà presto! Sì! Ma dai! Sì! Il raggettino! Anima arriva! Il raggettino! Il raggettino! Oh! Angela vieni ti faccia vedere l'aquilone! Guarda! Oh! L'aquilone! Sì sì! L'aquilone! Guarda Angela! Ti piace l'aquilone? Oh! Oh! Andiamo a vedere! Andiamo a vedere l'aquilone! Andiamo a vedere l'aquilone! Guarda! Guarda! In alto! Wow! Wow! C'è un altro aquilone! Corri! Corri! Io sono stanca io! E non volevo dire! Dai! Allora! Dai! Andiamo! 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 L'aquilone! Chiari! Angelà! Andiamo! No! Andiamo! L'aquilone? Ehm! L'aquilone ha avuto problemi tecnici! Ehm! Andiamo! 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 Questa è un'impresa molto difficile! Aspetta! Aspetta! Ok! E che caro! Corri, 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 Angela Ok, allora Dove cade, Ludovica? Corri, corri L'aquilone è morto Ok, aquilone, vai Ce la facciamo? Ok, bravo aquilone Ok, Angela, l'aquilone ha avuto dei problemi tecnici Cosa vogliamo fare adesso? Vogliamo giocare con la sabbia? Tutti qui le macchie Quindi vogliamo giocare? Sto prendendo per lui Ok, dai, scendiamo Angela, hai capito? L'avanti in boia l'aquilone e tu prendi a prendere i carri Angela Vogliamo giocare a prendi prendi? Sì Vai, scappa, scappa, scappa Corri, corri, Angela Corri, corri, Angela Corri, Angela Io ti devo prendere, Angela Vai, vai, vai Ti prendi, ti prendi, ti prendi No, Angela Angela Prendi, prendi Non ti piace da quanto Allora vogliamo disegnare Guarda, ho un'idea Disegniamo solo la sabbia, guarda Angela, Angela, qua, qua Con questo bastoccino scriveremo Angela Guarda No, no, questo No, ehm Guarda, Angela, disegniamo Allora A No, è l'acqua Mi ringrazio qua, dai Ok, vai A N G Ange Ecco qua Angela Ti piace? Ti piace? Ti piace? Ti piace? Ti piace? Ti faccio anche un bel cuoricino, Angela Valla, allora Wow, ma sono molto brava di disegnare Ti piace, Angela? Angela? Ecco qua Angela, faccia pure un'altra cuoricina Eh, Angela, io non l'ho calpestato Eh Mi dov'icca? Mi dov'icca? Mi dov'icca? Angela Angela, perché l'hai calpestato? Allora, Angela, vogliamo fare qualche tante un'anima Vogliamo Che cosa vuoi fare? No No, si è rovinato Angela, scappiamo dalle onde che tocchè l'acqua verde Angela, che tocchè l'acqua verde, vieni Non dobbiamo toccare l'acqua, vieni, vieni Guarda, guarda Non toccare, non toccare, non toccare Non toccare, non toccare, non toccare Non toccare l'acqua, amore, non toccare Mi sei ferma qua Davide, Angela, mi sei ferma Spera Lui sa Che non le piace tanto questo gioco Dica Te l'avevi di tu, dai No, sono qui, sono qui Sì, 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 sì Aurora, dove vai? Non ti affare Vieni qua No Angela, dove vado a mare? Non ti alzare di andare a mare Perché sennò ti affoghi È inutile che mi guardi con quel facino Angela, hai sonno? Eh... Hai sonno Dove la facciamo dormire? Angela si ha sonno Nel mio letto E poi aspetta Andrea, manda la sta scappando Aspetta, manda il pannolino Quindi se si fa la bibbia addosso Ah Dove è andata Angela? Ok, Ludovica Adesso è il caso di salire Perché Angela è scappata Non si sa dove È andata E... Si pone la cacca Ok, Ludovica Su, su Andiamo Ludovica Dove sei venuta? Che non ti trovo Né anche a te Ludovica Angela Dove siete? Mi sta avendo qualcosa al cuore Eccovi, state qua Perché siete scappate? Perché? Perché Angela non mi sa Angela, ma perché mi guardi con quella faccia? Non guarda il cielo Andrò non guardare Guarda che io non ti perdono questa volta Perché mi hai fatto molto preoccupare Anche tu, Ludovica Io stavo cercando Angela Stavi cercando Angela Ok, adesso muovetevi che andiamo a casa Su Angela, vieni Angela Angela, Angela Andiamo sulle giostre? Vogliamo andare? Però prima bisogna fare la pappa Aquilone Eh, lo prende come un no Andiamo Angela Ma, mia Ci penso io Ma a casa Ma come ci pensi tu? Attenta che Angela Ti dà Una piedata Ferma la pappa Angela Ferma la pappa Angela Andiamo su giostre Brava amore Metti le ciabattine Sì amore No, prima bisogna fare la pappa Facciamo prima la pappa Angela L'altra Bravissima Metti l'altro Bravissima Angela Brava Andiamo Su, su Vieni, vieni Andiamo, andiamo Andiamo Ok Tampi che metti le ciabatte Tampi che le ciabatte Dai Metti le ciabatte Eccale Mettiamo uno Brava Uno Vedi Angela Metti pure le ciabatte Però adesso ci dobbiamo prima lavare i piedini Perché a caso con i piedi forti No Adesso Angela devi lavare i piedini Sì Brava Brava Tu mica Uno alla volta Uno alla volta Prima Angela Sto parlando col muro Brava Angela Brava Bravissima Ok Ok Adesso potete Posso lavarli Adesso Ma L'anno scorso Angela Diciamo che era più piccolina E mangiava La pappa Adesso la mangia Lo stesso Cosa mangia Adesso Angela Papa Non dirmi che mangia Ancora pappetta di buca Pappetta di che Ma non mangia come noi Ah mangia come noi Quindi Noi mangiamo pasta e fagioli Lei se li mangia No Pasta e sugo Che mangia Pasta e sugo Pasta e sugo Dai Ma Angela Ah ecco ti Angela mi ha fatto prendere Un colpo Adesso posso lavarli Ok Dai su Andiamo a mangiare Ok Ma come siete carine Andiamo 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 Allora Allora Dov'è finita Angela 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 Come Caspiterina è andata adesso Andiamo Angela Dov'è andata E' andata nella pineta Perché la chiama a molti cavalli Caspiterina Angela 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 Eh Il pronti è bagnato Il pronti è bagnato E dove Dove Qua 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 Sono laggiunta Come cavolo È andata Angela Andiamo a vedere Il parco Io vado a vedere Vado a vedere Se nella pineta C'è Angela Che spavento Quella persona Dov'è andata Dov'è andata Scopperina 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 Ma chi ci fai qua sopra Oh mamma mia Scendi subito Scendi subito Scendi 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 Oh mamma mia Mi viene qualcosa Angela Mi viene qualcosa Perché ti sei allontanata? Guardami Perché ti sei allontanata? Angela È inutile Che fai quella faccia Allora Lascialo stare È piccola Ludovica È pericoloso Lei è piccola E sale qua sopra Se cadeva Ma era ferma Su Muoviamoci Andiamo a casa Andiamo a casa È un'impresa È un'impresa Dai su Andiamo Andiamo Sediamoci No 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 Andiamo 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 amore Vieni In braccio In braccio Vieni Andiamo Andiamo Brava Angela Andiamo Cosa Andiamo Andiamo Angela Chiudono le gioste Andiamo Andiamo Adesso come facciamo A portarla via Dai Angela Le gioste stanno chiudendo Andiamo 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 Vieni Vieni in braccio Amore No no In braccio Facciamo Facciamo Prima Facciamo Prima Allora Non ce la faccio più No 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 Andiamo Dai No facciamo prima Lasciala per terra No facciamo prima Lasciala per terra Adesso andiamo Adesso andiamo a fare una bella doccina E prepariamo la pappa Va bene Angela Hai fame Ok Saluta gli unicorni Dici ciao a tutti Amore Andiamo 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 Adesso Un'altra Pet risk ve Das Squad 2 2 3 1 2 1 2 3 Andiamo andiamo Vai Angela Ludo è pesante Ludo fica è pesante Andiamo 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 Quindi in braccio Andiamo in braccio Andiamo Andiamo Allora ho lavato tutto il tempo Angela L'ho vestita e adesso tocca a me Quindi datemi il tempo Di vestirmi Dai Aurora muoviti Angela vieni qua che ti devo mangiare Aurora vuoi venire? Vuoi ancora? L'ho avuto a Nino Aurora muoviti Ok ok Sono arrivata ok Sono arrivata Angela stai mangiando Brava amore Brava Buona via Angela Aleano Meno male Ma finalmente è finito di fare la doccia Sì ho finito di fare la doccia Finalmente Ok si ho finito Fica ma guarda che anche io devo avere i miei tempi però Non solo flash Dai mangio Mi vediamo perché i miei tempi di fare la doccia Prendi la dolce di fare la doccia Ho finito di fare la doccia Buonissime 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 Piano, eh. Non ti bagnare. Ok, bravissimo, bravissimo, Angela. Ok? Ok. Mangiate, io vado a mangiare. Ok? Ciao. Angela. Angela? Angela, mangia. Mangia, Angela. Che è questo? Vieni, Angela. Angela, vuoi mangiare? Angela, devi mangiare. Vieni qua. Ludovica. Ma gliel'hai spezzati prima di dargli ieri, vero? No. Li spezzo. Io allora... No, Ludovica, bisogna spezzare. Allora, aspetta. Ok? Spezziamo. Angela, hai fame? Dai che adesso... Adesso devo mangiare anche io. Come l'ho cucinata? È buona? Me la manco, ok. Molto buona. Angela, amore, mangia. Ludo? No, non lo dica, non lo dico. No, ecco, Angela. No, non vuole più. Non vuole più? Ti ricordo. Se il senso arriva qua e vede che Angela non ha mangiato, sarà più con noi. Non lo dico, non lo prendo io. Vuole mangiare tu. Ok, sai cosa? Dobbiamo prendere un telefono e facciamo vedere i cartoni. Adesso vada... Angela! Adesso vada... Angela! Adesso vada... Adesso vada e vada... Adesso vada... Adesso vada e vada... Adesso vada e vada... Vieni, va bene... l'ho scoppiata Angela! Ehi! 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 Che ti faccio vedere YouTube così ti do da mangiare? Ah! Finalmente ti do un po' YouTube con YouTube e ti do tranquillamente da mangiare! Mmm? O YouTube? Stai mangiando? E' buona la pappa? Brava Angela! Le polpettine se vuoi! Guarda la mamma! Guarda la pappa! Angela vuoi anche le polpettine! Le polpettine! Sta cadendo! Le polpettine! No! Non le vuole! La pasta! Uff! Sta finendo tutta la metà che allora l'ha tagliato! Facciamo una cosa! Angela! Tu vai a mangiare e io do da mangiare ad Angela visto che io ho quasi finito! Tu invece devi ancora iniziare! Quindi dammi a me! Facciamo un po' cambio! Vai! Vai a mangiare tu! A parte che questa forbice... Posala! No! È cacca la forbice! No Angela! Ciao! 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 Parola Ludovica Extra oppure questa? Hai due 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 due! Vai! Metti quello che vuoi tu! Se vuoi puoi vedere questo video che l'abbiamo messo due ore fa! Dai! Vedi! Dai Angela! Bravissima amore! Però devi anche mangiare! Perché se non mangi... Eh... Se non mangi, arriva l'uomo nero! Sì! Dai Angela, vieni viene! Vieni! Bravo! Ludovica, tu vai a mangiare! Metti così che così lo vedi meglio Bravissima Ok Aspettiamo Ti vedi io dove? Va bene Dovica Ti vedi che questo va bene? No, dovica No, quando viene Diana Così possiamo scendere in pace E dopo torniamo Dovica Io non ce la faccio più, sono stanchissima Ma quando arriva a zia Tra poco Ma aspetta, ma che cosa mi aveva detto Che doveva fare? Doveva andare A fare un servizio Ah, a fare un servizio Angela, ma quanti tetti sei bevuta? Due Due Guarda Angela, tieni i piedi Ti voglio il rapporto Dove stai andando? No Angela, vieni un attimo Angela, allora È arrivata l'ora Del riposino Ovvero La nanna Andiamo Scusi No No Angela È cacca, è cacca Ci sono le formiche Andiamo nel letto Andiamo nel letto No, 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 no Angela Angela No, Angela È cacca, è cacca Qui dentro sono le formiche No, no, no Sono le formiche Sono le formiche No, no, no Dai, sai, sai Dai, dai Dai, dai Ma mai È un'altra Non è caputa, vedo Quindi Vogliamo dormire Che cosa era quella restata Ludovica? Piano, piano Ludovica Piano Ludovica Ludovica Piano Ok, dai Su È l'ora di la nanna Angela Vieni qua Vieni qua Vieni qua No, Angela Fermo Angela Dormiamo Dormiamo Allora Facciamo una cosa Io vi canto la nanna Lanna Ok Vai Allora Vai Amore Amore No, Angela Ludovica Piano E che ne so No, Angela No, Angela Dormi, dormi Ragazzi Ragazzi Allora Chi non dorme Domani non fa sulle giostre Fa anche rima Ok, ok, ok Allora Dai, Angela Brava Dormiamo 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 è l'ado, è l'ado è l'ado, è l'ado è l'ado